...i vari scorci degli uomini che contribuiscono a realizzare questo programma, gli uomini del centro produzione RAI di Via Teulata, questa è una trasmissione a filiera zero che si intitola in famiglia e non a caso perché oggi abbiamo proprio una famiglia che ci ha allietato per un intero anno e che salutiamo con un applauso Steve e Giorgia Lascianz che dovranno ballare insieme, non parlare, fai parlare tua figlia che ha 20 anni, questo lo possiamo dire, da quanti anni balli? Da quando avevo 15 anni. E' stato papà a spingere? No, no, non mi ha mai costretto a fare niente. Anzi magari hai cercato di dire guarda evita? Ho lasciato a fare quello che voleva. Quante ore al giorno? Dalla mattina alle 9 fino alla sera verso le 8. Ecco la testimonianza che il sacrificio è una condizione essenziale per poter... Arrivare a un certo livello. Arrivare a un certo livello, per l'appunto. Oggi, diciamo The Last Dance, Save The Last Dance. L'ultimo, sì, l'ultimo puntata. Però poi si continua a ballare. Qual è stata la canzone che più ti è piaciuta di tutte quelle che abbiamo avuto? Nostro. Cioè? Cinque giorni. Cinque giorni. Quella di oggi. Grazie. Bene. Allora, Steve Giorgia La Chance, andatevi a preparare. Grazie. Grazie. Grazie a voi. Si preparano a ballare su una canzone che in qualche modo è il cardine dell'intera produzione di Michele Zarrillo. Una di quelle canzoni che in concerto lui non riesce a cantare. Perché? Perché ormai è una canzone che appartiene all'immaginario collettivo. Cinque giorni, una struggente canzone d'amore. Michele Zarrillo in ballo con Steve e Giorgia La Chance. Cinque giorni che ti ho perso. Quanto freddo in questa vita. Ma tu... non ne hai cercato più. Troppa gente che mi chiede. Scava dentro la ferita. E me... non cicatrizi mai. Faccio male anche a un amico che ogni sera è qui. Gli ho giurato di ascoltarlo ma tradisco lui e me. Perché quando tu sei ferito non sai mai o mai se conviene più guarire o affondare giù per sempre. Amore mio come farò? A raggiarmi a vivere? E' proprio io che ti amo ti sto implorando. Aiutami a distruggerti. Cinque giorni che ti ho perso. Mille lacrime cadute. Ed io... ti ho perso. Inchiudato a te. Inchiudato a te. Tutto ancora più di tutto per cercare di scappare. Ho provato a disprezzarti. A tradirti, a farmi male. Perché quando tu stai negando non sai mai o mai se conviene farsi forza. o lasciarsi andare giù nel mare. Amore mio come farò? A rassegnarmi a vivere? È proprio io che ti amo. Ti sto implorando. aiutami a distruggerti. Aiutami a distruggerti. Se un giorno tornerò nei tuoi pensieri. Mi dici tu chi ti perdonerà? Di esserti dimenticata ieri. quando bastava stringersi di più. Parlare un po'. è proprio io che ti amo. Ti sto implorando. Aiutami a distruggerti. ti sto implorando. Aiutami a distruggerti. ti sto implorando. Aiutami a distruggerti. Steve e Giorgia La Chance insieme in questa canzone d'amore. Bella di papà. dai. È bello quando la tradizione di famiglia viene portata avanti. C'è un senso di continuità. è un senso di memoria. è bello quando la tradizione di famiglia viene portata avanti. gu. Ciao. Chi.